È l'invasione invisibile e silenziosa delle polveri sottili e il Veneto sta soffocando. I suoi capoluoghi svettano nella top 10 delle città più inquinate d'Italia, secondo uno studio di Legambiente. Anche il 2017 dunque è stretto già nella morsa dello smog. Nei primi 25 giorni di gennaio sono ben 9 le città italiane che hanno registrato oltre 15 giorni di superamento del limite giornaliero previsto per il PM10. Treviso, Padova e Vicenza contano già 15 sforamenti, pari al 40% del totale. Dati che non promettono nulla di buono e che fanno seguito a un 2016 davvero nero per l'area del Veneto. Venezia, per esempio, ha contato 73 sforamenti. A livello regionale, le regioni a cavallo della pianura padana sono quelle che hanno registrato le maggiori criticità. Numeri preoccupanti se si pensa anche ai rilevanti impatti sulla salute. A denunciarlo Legambiente con il suo dossier Malaria 2017, come ridurre lo smog cambiando la città in 10 mosse, e la campagna annuale PM10 Ti tengo d'occhio. La città immaginata da Legambiente si basa su 10 idee innovative e proposte anti-smog. Si parte col ridisegnare strade, piazze e spazi pubblici e la creazione di zone in cui imporre il limite di velocità massimo di 30 km/h. Centri urbani completamente sicuri e rinnovati, alberi sulle vie, ma anche sugli edifici e sui tetti, perché le alberate svolgono un'altra funzione importante. Riparano gli edifici dal calore e dal freddo, con un risparmio stimato del 10% dell'energia necessaria per regolare la temperatura di un edificio e quindi di emissioni.